Musica Ciao ragazzi, sono un giocatore qui, tornato con voi Ancora una volta da Colonia, ma questa volta con Plants vs. Zombie Probabilmente molti di voi diranno che cos'è Anch'io dicevo così, fino a che Zano Un giorno mi ha detto giocalo E l'abbiamo giocato insieme e non è stato male Siccome ce l'avevo la postazione a fianco Dopo il video di FIFA, mi ha detto perchè non provarlo E quindi mostro qua e vediamo com'è Per il momento Non so un cazzo, vi dico molto Schiettamente, non ho veramente idea Cioè speramente che ce l'ho a fianco Però non pensate di guardare un video Dove uno vi spiegherà come si gioca Perchè non lo so, ci divertiamo e basta Sperato sono con il controller Dopo tipo 16 anni della mia vita Sto provando eh, io provo cose E non so che cosa ne uscirà Ok, se non ricordo male, questo gioco è tipo Call of Duty Però devi sparare alle piante No io non li conosco, prenderò questo Questa è una bomba Oh mio dio E la madonna È criminale Oh che cosa devo fare Minchia, mi sa che devo difendere questo coso Oh ma sono fortissimi Ma stai scherzando Ok, stai scherzando Ok, stai scherzando che cazzo era? stavo facendo un bordello dentro lo schermo non so dove devo andare ma quanti kill c'ho? 5 e 1 sto sono il mostro tolgo uno scusami vabbè ma io levo due veramente ma come cazzo è? ma mi sciottano e muore non rompere i coglioni sono veramente dentro lo schermo che becca desti spicci mamma mia sono il mostro sono io li flenco li flenco li flenco bravissimo lo zio mamma mia eccio fangula la murcia da mano no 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 ma è sto troppo forte eh cioè lasciatemi perdere proprio vado a fare il pro player di questo gioco spara King Kong troppo forte un altro io sto facendo pure i soldi l'ho fatto ho vinto ho vinto si ma si può vedere quante chi lo fa lo so io su uno ma raga scusatemi c'è sono il migliore a coloni mai giocato il mostro 12-3 andate a lavare i piatti o le piante provo il fongio questo diventa ma io la madonna e questo vado veloce Cristiano Ronaldo però c'ha 75 HP questo è piccolo eh poi scusate come mi siano due scappellotti mi ammazzano eh ma mi ha scoppiato mi ha scoppiato però lo voglio cre- voglio credere nel fungo ancora dove cazzo sto andando no il mio team le mie cazzo di piante oh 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 boh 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 ma non leva tantissimo questo eh devo capire come si astacca devo cercare di fare il giro da dietro anche questo è in serie difficoltà senta che io questa gente ce l'ho affianco eh cioè quello che non capiva se stava vivendo o morendo Ce l'avevo a fianco No, sto attaccando Nella loro base Fa fare in culo gridato Però teoricamente Il loro scopo è pushare Stiamo pushando noi là dentro Stare ma vince, no? Uè, coglione È bello? Ma in realtà sì C'è fanni? Deve essere fanni Però porco Vedi, ce non ha senso Senti, io cambio il co Prendo la pannocchia La pannocchia è fortissima Fa sparare in Italia Un pannocchione Guarda, guarda, guarda Quello c'è la mamma toccola Mi ha ammazzato uno stronzo Che sta pure qua intorno Cazzo bruttissimo Sai perché quando ti ammazzano Sono a fianco a te Ho prima fatto il primo del team Ho fatto 12 kill Pure qua sono il più forte del mondo Ma vero, lo sto avvelenando Vai a fare in culo Ma questo vado sotto terra Mamma mia che azione Oh Mori minion di merda Ma è fortissimo Ma mi sono suicidato Ma stiamo scherzando Con l'altro che faccio? Con questo? Ah, spara manetta Eh vabbè Ho capito Ho capito Gigrobo però eh Sì ma non può aver preso Gigrobo Ma non è giusto Mai nella vita C'è Vabbè Ho capito Riprendo il fungo Il fungo ne sa Fra che ne sa Oh Fanculo Ti tiro le ghiande in gola Mamma mia A pallettoni A pallettoni Ti prendo È immortale? Ah no Gigrobo Mamma mia Ho svegliato come lo schifo eh Questo è sbroccato eh Cioè Please Nerf questo coso Non ha senso Madonna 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 Ragazzo eh No Veri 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 che c'è la mamazzoccola No perché sono il miglior giocatore Di plant versus zombie Della vita Si è spenta la videocamera Ma la riaccendiamo Nei fratevi Non posso che lasciare che Gli zombie Fottano le piante Mori il coglionito Di merda Oh Tutti questo coso Stanno usando eh Indecente Il flow che molesta L'interviente Sto cazzo di minion Di merda La nevrosi Mi sta venendo È sbroccato Questo coso Abbiamo perso Per forza Ma per forza Per Ah no Invece ho vinto Di nuovo Comunque ragazzi Il tempo a nostra disposizione È finito Io spero Che il video Vi sia piaciuto Il gioco In sé per sé A me è piaciuto Però vorrei giocarlo Con qualche amico Perché giocato da solo Come un po' tutti i giochi Mi fanno cacare Invece giocati con qualcuno Diventano più belli La tecnologia La teoria del gioco In sé per sé Comunque è abbastanza semplice Se io ho una pianta Spara uno zombie Se uno zombie Spara una pianta Il gioco teoricamente Dovrebbe essere Rilasciato attorno a settembre Comunque se vi dovesse Interessare Penso che basterà Il glabulo E vi dovrebbe uscire La data giusta Per il momento ragazzi Per me anche volendo giocare di più Non si poteva fare Va bene così Abbiamo fatto un paio di partite Devo film tutte e due Uno anche il primo Quindi mostro E' da ciò ragazzi Un bacione Da Marte è tutto Alla prossima Ciao